Ecco il video intero dello slime che abbiamo mescolato su TikTok, andatemi a seguire. Questo è lo slime. Ho mischiato il verde, il viola e l'argento. I colori non si riescono a mischiare. C'è da una parte c'è il verde, poi se giri qua c'è il viola, poi da tutte le parti e poi qua c'è l'argento. Non si capisce. Fai è durissimo, non capisco perché. Guardate, io lo mischio, no? Guardate, io lo mischio, tra l'altro tutte le perle che stanno cadendo. Allora, io lo mischio. Voi lo state vedendo che lo mischio, no? Voi non mi credete. Mischio. Questo è proprio... Non c'è storia. Tu lo mischi. Anche se tipo lo spezzi, mischi un pezzo, poi un altro pezzo, non va. Non vuole. Poi, ok. Andiamo. Mischiamo. E non va. Qui c'è il verde, poi qua sotto c'è il viola, poi qua c'è il grigio. Vediamo almeno se ci entra in questa ciotola. Dov'è il coperchio? Ecco qua. È faticoso. Questo è lo slime. Oh, pam. Ah, allora, ho dimenticato di dire una cosa. Vi farò vedere anche tutto il disastro che ho fatto. Ecco qua. Tutte le perle sono qua. Questo hai fatto, Sira. Hai messo in imbarazzo te stessa e tutti. Tutto qua. Ora smettila, non era sua intenzione. Ma è questo ciò che ho ottenuto. Voi avete detto che sposassi un uomo che non mi ama. Di questo non sono così convinto. Questo è tutto il disastro che ho fatto. Avete bisogno. I suoi insulti sono... Non è normale. Farò un altro video mentre mia mamma fa le unghie. Ma cosa volevate? E un altro con un mio amico. Reagito all'umiliazione che ha dovuto subire. Non posso credere. Chiama davvero non reagisce. Ho un video ASMR con un mio amico e faremo delle challenge. Mi piacerebbe. Sei malmenata davanti a... Ciao. Su TikTok mi chiamo @2009_Bea. Ciao.